è un'imboscata posizioni difensive Mario, sei un uomo morto dividetevi Mario Mario, sei un uomo Mario, sei un uomo Mario, sei un uomo ecco perché sei tu la principezza è ora di morire Mario Mario, sei un uomo Mario, sei un uomo Mario, sei un uomo Mario, sei un uomo Non puoi scapparmi Cosa? Duscia blu No No Mario No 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 Clemami i tuoi artigli di dosso Addio Mario Dobbiamo tornare a casa Ehi! È colpa tua! Colpa mia? Sei tu quello che... Sta zitto! Non devi essere l'ultimo che sento prima di morire! Tutta per due! Oh! Grazie per la visione!